Devo soltanto ringraziare il Dipartimento di Teologia dell'Evangelizzazione, tutta la Facoltà Teologica, saluto il Preside e un pensiero di grande gratitudine, ma credo che forse anche poi Paolo lo ribadirà anche dopo, va al nostro Don Maurizio Marcheselli, che purtroppo non è qui con noi per l'incidente che ha avuto. Mi sembra di buon umore e in buona ripresa, ma dispiace insomma chiaramente che non è qui con noi. Facciamo davvero tantissimi auguri di rapidissima guarigione. Il tema è particolarmente importante, anche un po' intrigante. Mi verrebbe da dire, quando ho visto il tema, ho pensato, ma in realtà sono le donne che portano l'annuncio di Pasqua e quasi di rovesciare, diciamo così, il titolo, perché poi sono loro, forse in questo caso potremmo anche farci dire, ma i maschi, se finalmente accettano che siano le donne a portare l'annuncio della Pasqua. Ma il tema è davvero importante e credo che meglio di Nathalie non ci poteva essere a aiutarci in questo approfondimento, in questa suggestione che davvero riguarda tutti, e non soltanto le donne, ma che sia una donna che ci aiuti a riflettere è ancora più importante. Lei per certi versi è il mio superiore, perché io come incarico faccio parte del Consiglio, è il Consiglio della Segreteria Generale del Sinodo, e quindi lei, essendo così del Dicastero, l'ufficiale del Dicastero, quindi quando vado a Roma prendiamo ordini da lei, e voluta da Papa Francesco, e con qualche, adesso forse vi ricordate anche che c'è stato tutto il problema del voto che si votava, perché lei dovrebbe votare al Sinodo Generale dei Vescovi, e quindi bisogna per forza trovare un aggiustamento nei regolamenti. Ecco, l'ultima cosa che voglio dire è una delle belle notizie che porterà la Pasqua alle donne, quella che portano per tutti, una che a me colpisce tanto perché è anche significativo di tutta una cultura che c'è alle spalle, che è la vita. Cioè quante donne ancora soffrono violenza e non hanno l'annuncio della Pasqua perché sono vittime. Quello che viene chiamato il femminicidio, qualcuno ha un po' di difficoltà con la semantica, ma questa è, e che forse è appunto la difesa della vita, e quindi con tutto quello che comporta per tutti e anche per le donne, per quello che viene prima, e che causa una violenza che ci deve interrogare proprio sulle discriminazioni, le ingiustizie, gli abusi perpetrati per secoli ai danni della donna, e cito Papa Giovanni Paolo II. Ecco, l'ascoltiamo molto volentieri, la ringraziamo anche proprio per tutto il suo servizio nella Chiesa e perché lei davvero ci aiuterà a capire la donna e il buona notizia che porta alle donne, ma quindi anche a tutta quanta la Chiesa. Grazie, Nathalie. Buongiorno, grazie di essere qui, buongiorno a tutti e a tutte voi, grazie a Suor Nathalie e a Don Matteo Zuppi, e prepariamo l'annuncio della Pasqua anche quest'anno con una tradizione che era cominciata ancora prima della erezione della facoltà teologica e appunto da una ventina d'anni curata dal Dipartimento di Teologia dell'Evangelizzazione. La nostra è una teologia che attinge molto a quello che Papa Francesco scrive in Veritatis Gaudium,
una teologia che nasce dal contesto. L'anno scorso ci eravamo chiesti quale annuncio della Pasqua ai giovani del XXI secolo e avevamo chiesto appunto ad alcune persone giovani impegnate nella pastorale giovanile di guidare questa riflessione. E quest'anno continuiamo in questo senso, no? Proprio a partire dal contesto, perché il contesto è chiaramente letto con il discernimento cristiano e anche su un luogo teologico. E quindi potremmo dire dalle donne alle donne, no? Dalle donne della Pasqua alle donne di oggi, del XXI secolo. E per introdurre volevo prendere spunto da una delle primissime udienze generali di Papa Francesco. Era il 3 aprile 2013, era vescovo di Roma da pochissime settimane e appunto il tema dell'udienza fu il tema delle donne annunciatrici e Francesco ricordava in quella sede che quello delle donne raccontato dai Vangeli è in fondo la prima teologia narrativa, non una teologia dogmatica come magari quella di Paolo, ma un kerygma in forma narrativa. E così le donne, dice Francesco, sono le prime testimoni. Ancora, questo dice che Dio non sceglie secondo criteri umani. I primi testimoni della nascita di Gesù sono i pastori, gente semplice ed umile, continua il Papa. Le prime testimoni della resurrezione sono le donne. E questo è bello e questa è la missione delle donne. Prime testimoni della resurrezione. E questo, continua Francesco, ci fa riflettere su come le donne nella Chiesa e nel cammino della fede abbiano avuto e abbiano anche oggi un ruolo particolare nell'aprire le porte al Signore, nel seguirlo, nel comunicare il suo volto, perché lo sguardo di fede ha sempre bisogno dello sguardo semplice e profondo dell'amore. E poi, riecheggiando le cose che adesso Don Matteo diceva, gli apostoli e i discepoli fanno più fatica a credere, le donne no. Pietro corre al sepolcro, ma si ferma alla tomba vuota. Tommaso deve toccare con le sue mani le ferite del corpo di Gesù e le donne no. E allora, conclude il Papa, anche nel nostro cammino di fede è importante sapere e sentire che Dio ci ama e non avere paura di amarlo. La fede si professa con la bocca e con il cuore, con la parola e con l'amore. Quindi una fede che fa appello alla dimensione, potremmo dire, dell'intelligenza emotiva, no? Di una comunicazione che richiede empatia, innanzitutto, e quindi capacità di ascolto, di inserirsi nelle domande sul senso e sulla vita che tutti noi ci facciamo. Suor Nathalie Beccard, che è con noi, credo che tutti oramai la conosciamo, è diventata un volto noto e quindi di lei potremmo dire tante cose, ma semplicemente segnare un percorso intellettuale e anche spirituale di testimonianza che nasce da una delle più laiche delle scienze odierne, che sono le scienze economiche, e che attraverso esperienze di solidarietà internazionale in un luogo caldissimo come il Libano degli anni 90, perché era ed è ancora in parte un luogo molto caldo, e appunto approda alla Xavier, una congregazione francese, e di lì attraverso studi nel Centre Sèvres dai Gesuiti a Parigi e poi al Boston College ancora Gesuiti, appunto lo studio della teologia, della filosofia e poi anche delle scienze sociali in un'altra scuola importante parigina, appunto, di alti studi sulle scienze sociali. E tutto questo unito all'impegno nel coordinare per 10 anni la pastorale giovanile dell'Episcopato francese, quindi dal 2008 mi sembra al 2018, se non mi dimentico, se non ho letto male le date,
e quindi potrei dire una persona che respira a due polmoni, no? Il polmone della prassi ecclesiale e il polmone della riflessione teorica, non solo teologica, perché appunto la teologia per vivere ha sempre bisogno di un contesto umano, non solo ecclesiale. E allora così, prendendo spunto da alcune parole che ho letto in una sua intervista di un anno fa al periodico La Vie, ci ha parlato di una Chiesa dell'ascolto come caratteristica della Chiesa sinodale e di una Chiesa che vive la reciprocità tra centro e periferia, no? Tra il coordinamento della Curia Vaticana e il terreno, perché questa è la parola che viene usata, delle chiese locali. E credo che tenere i piedi nel terreno delle chiese locali è anche per la nostra facoltà una cosa molto molto importante, proprio la nostra missione fondamentale. E allora anche per questo credo che sia importante sentire oggi questa voce che unisce i due elementi che Francesco ricordava nella sua udienza del 2013, cioè il cuore, quindi la passione, e anche l'intellectus fidei, nel quale tutti siamo uniti per aver ricevuto lo Spirito nel giorno del battesimo. Grazie, Suor Nathalie. Grazie mille, Eminenza, grazie mille a tutti i reverendi patri, professori, fratelli e sorelle. Grazie di cuore per il vostro invito a Bologna. Per me è la prima volta che io arrivo a Bologna per un tempo, è una grande gioia e sono onorata e toccata dalla vostra fiducia espressa attraverso questo invito a condividere con voi una riflessione sull'annunzio pasquale per le donne e con le donne. E veramente, come ho detto, per me una parte importante della nostra missione alla Segreteria Generale di avere questo contatto nelle chiese locali, nelle diocesi. È passato un anno dal mio arrivo a Roma. E prima non ho studiato a Roma, sono venuti, ma sto imparando l'italiano, è la mia prima sfida di fare questa presentazione in italiano e mi scusi per i miei errori perché io so che io faccio errori, ma vorrei condividere con voi questa piccola riflessione su quale buona notizia porta la Pasqua alle donne del XXI secolo. E vorrei fare questa mattina con voi in un stile sinodale, perché siamo tutti insieme nel processo sinodale e è bello all'inizio della Quaresima di pensare già alla Pasqua come un scopo e di vivere la Quaresima come un cammino insieme che fa parte del cammino sinodale, e penso che questo logo è una bella immagine per aiutare a vivere questo sinodo e anche questo carisma come un cammino insieme all'ascolto del Spirito Santo, che è il primo protagonismo. E nel popolo di Dio ci sono le donne, è un fatto. Siamo uomini e donne insieme nel popolo di Dio. E perché è vero, e Papa Francesco ha sottolineato molto fortemente questa importanza dell'ascolto, perché una Chiesa sinodale è una Chiesa dell'ascolto. E la mia proposta per iniziare questo tempo insieme è di fare come facciamo per tutti gli incontri sinodali, in una maniera dell'ascolto, perché oggi facciamo questo sinodo sulla sinodalità dopo il sinodo
della famiglia, le due sinodo della famiglia, sinodo dei giovani, sinodo dell'Amazonia, che hanno fatto come una portavoce delle donne. E vorrei condividere con voi il mio background, posso dire, per questa riflessione sono tutte le voci delle donne che sono condiviso nel percorso sinodale del Sinodo della Famiglia a oggi. E con questa convinzione, che è più che una convinzione, come ha detto Papa Francesco, ma non è solamente Papa Francesco, è il frutto del discernimento della Chiesa come un frutto del Concilio Vaticano II, che oggi la sinodalità è il modo di essere Chiesa oggi, secondo la volontà di Dio, in una dinamica di ascolto e di discernimento dello Spirito Santo. Non è una scelta personale, no, è la chiamata di Dio di essere oggi una Chiesa sinodale per annunziare la buona notizia della Pasqua, che è al cuore della fede cristiana. Quindi la mia proposta per iniziare è di avere questo stile sinodale prima che il stile dell'ascolto, che metta al centro il silenzio, la preghiera, e bene che abbiamo iniziato con una preghiera. Vorrei proporre un minuto di silenzio, perché dobbiamo fare questa teologia, questa riflessione nel contesto sociale, contesto della società e contesto della Chiesa. E propongo che durante un minuto di silenzio ogni di voi possa pensare a, quando pensi alla mia riflessione o esperienza delle donne nella società e la Chiesa, quale parola o immagine ti viene in mente? Prendo un minuto per pensare a questa domanda. E adesso propongo che 2 a 2 facciamo una piccola condivisione su questa parola o immagine che abbiamo pensato quando pensiamo all'esperienza delle donne nella società e la Chiesa. 2 minuti, 2 a 2, per fare un cambio.
Grazie. Possiamo... È bello di vedere che la parola o l'immagine non è solamente silenzio, è un discorso, qualcosa a dire. E per continuare e entrare insieme in questo percorso, proposo un'immagine simbolo del Sinodo dei Giovani per esprimere la sinodalità e che è divenuto l'immagine paradigmatica per la pastorale con i giovani. Ma penso che non è solamente con i giovani, anche per essere la Chiesa con le donne e con tutti. E camminare insieme come Cristo con i pellegrini di Emmaus, perché questa strada di Emmaus è veramente il metodo di Gesù, possiamo dire, la maniera di fare di Gesù e il metodo di questo sinodo e della sinodalità. Il metodo dell'ascolto che dobbiamo fare insieme come Chiesa con le donne e di partire dalla realtà, del contesto, delle situazioni, di vedere, ascoltare, riconoscere la verità della realtà e della situazione. Per fare una valutazione, giudicare nella luce del Signore, nella luce della parola di Dio, per discernere come agire e fare la buona scelta. E questo è il percorso sinodale e penso che è questo nostro cammino a fare con le donne e per le donne. È lo stile sinodale di Gesù. Quando Gesù è sulla strada di Emmaus, Gesù non cominciò a parlare, a insegnare. Il primo passo, Gesù va da loro, Gesù fa loro una domanda, Gesù inizia un dialogo, Gesù raggiunge qualcosa di profondo dentro di loro, Gesù cammina con loro anche nella direzione sbagliata e Gesù li conduce all'incontro con Lui. Questo incontro li manda in missione unita alla comunità cristiana. E questo stile sinodale che abbiamo fatto tra i sinodi precedenti, e penso che è questo stile sinodale che siamo chiamati a fare insieme, particolarmente con le donne. Quindi abbiamo tutti nella nostra preghiera, nel nostro cuore, la situazione del mondo oggi, dell'Europa, della guerra in Ucraina. È vero, come Don Mario ha detto, che in tutti i conflitti del mondo, nella guerra, i primi vittime sono le donne, di tante violenze. E quando come Chiesa cominciamo a ascoltare veramente e profondamente le donne, come il Sinodo ha fatto, le parole che ascoltiamo sono il clamore delle donne, il clamore delle donne. E questo è il clamore oggi di tanti rifugiati dell'Ucraina, che sono prima le donne con i bambini. E questo è l'esperienza di tanti donne, migranti, rifugiati, donne che sono vittime di violenza domestica. Abbiamo visto che tra la crisi del Covid i primi vittime di essere senza lavoro sono anche le donne. E tra le donne i giovani donne. Quindi quando pensiamo alle donne devono avere questo ascolto delle sofferenze, del grido delle donne. Pensiamo ancora alle donne dell'Afghanistan
i primi vittime dei talibani sono le donne. Questa è la situazione nel tante paesi del mondo. E per esempio nell'Amazzonia, durante il Sinodo dell'Amazzonia, è venuto che è scritto nel documento finale che le vittime sono i soggetti più vulnerabili, i bambini, i giovani, le donne e la sorella madre terra. E per esempio la mobilità umana in Amazzonia, non è solamente in Amazzonia, rivela il volto di Gesù Cristo impoverito e affamato, espulso e senza tetto, ma si esprime anche nella femminilizzazione dell'emigrazione che rende migliaia di donne vulnerabili alla tratta di esseri umani, una delle peggiori forme di violenza contro le donne e una delle più perverse violazioni dei diritti umani. Il traffico di persone legato alla migrazione richiede un permanente lavoro pastorale in rete. E questa è la situazione. Non tutte donne, ma è vero che i primi vittime sono le donne. Dunque, annunziare la buona notizia della Pasqua alle donne e con le donne ci riporta alle fonti del mistero pasquale, il mistero della vita più forte della morte, il mistero di una trasformazione alla fonte della nostra identità cristiana, il mistero del passaggio dalla notte alla luce, dalla croce, dalla passione, alla risurrezione e infine il mistero di una speranza possibile oltre la sofferenza. Siccome stiamo vivendo insieme in tutte le diocesi del mondo questo camminare insieme, possiamo prendere il cammino della Pasqua insieme alle donne, perché la vera sfida per la nostra società e per la nostra Chiesa è camminare insieme, uomini e donne, in ascolto dello Spirito. E viviamo un cambiamento storico molto profondo a questo momento, dovuto alla crisi pandemica, alla guerra in Ucraina e il futuro è imprevisibile e quindi dobbiamo imparare a discernere le strade per il futuro, strade nuove. E non è possibile di discernere queste strade senza le donne, perché per fare un mondo nuovo abbiamo bisogno di tutti. E quando ascoltiamo le vite delle donne, le loro esperienze, quando le sentiamo raccontare la loro storia, vediamo in loro e attraverso di loro la vita il potere della vita più forte della morte. E ricordo che un anno fa, quando Papa Francesco è andato in Iraq, un viaggio molto importante, un viaggio apostolico in Iraq, lui ha fatto una bellissima riconoscenza per la forza di resilienza delle donne dell'Iraq, delle madri che durante la guerra hanno continuato a donare la vita tra i bambini. E la vita delle donne si manifesta tra l'esperienza molto incarnata di posare donare la vita e penso che quando abbiamo letto, comprese, viste e contemplate le situazioni delle donne in tutto il mondo della loro storia,
possiamo vedere che questa vita delle donne è una vita incarnata, riconosciuta e definita dalle donne dall'inizio, una vita sconvolta, provata, maltratta da violenza, sofferenza, malattia, una vita fragile e forte insieme. Perché questa vita tessuta nel tante storie prende forma e cresce in un percorso di fronte alla tenebre guidata dalla luce che si manifesta nelle testimonianze. E penso che perché possibilmente le donne sono chiamate a essere primi testimonianze della resurrezione, perché loro hanno un'esperienza anche di croce, di passione, di sofferenza molto forte. E tra tanti passaggi evangelici dell'Evangelio che raccontano incontri, guarigioni, capovolgimenti e cammini di resilienza, come Maria Maddalena è una delle donne che ha fatto un cammino tra l'incontro di Gesù, che posso donare a noi questo esempio della dimensione dell'annunzio riguardante l'identità di Gesù, perché il passaggio per la vita è un passaggio tra una relazione con Gesù. Possiamo vedere che al momento della morte di Gesù le donne sono qui per continuare la relazione e possiamo vedere che nei tanti passaggi dell'Evangelo le donne hanno sempre seguito da vicino il Maestro, ma soprattutto erano presenti al Golgotha. E quindi hanno una conoscenza, una prossimità con l'esperienza di Gesù. E nelle pieghe della sua sofferenza, più nell'umiliazione, e perciò possono avere e annunziare una fede purificata da ogni elemento di trionfalismo, contro cui Gesù aveva sempre messo in guardia e da cui era sempre fuggito. E con l'annunzio di Pasqua, Gesù incarica queste donne a farsi tramite della sua misericordia, anche verso coloro che invece lo avevano abbandonato. I discepoli, secondo Giovanni, i discepoli e miei fratelli, secondo Matteo, i discepoli e Pietro, secondo Marco, gli 11 e a tutti gli altri, secondo Luca, che aggiunge i nomi di queste donne e vi associa addirittura le altre che erano con loro e che raccontavano queste cose agli apostoli. Questa è la chiamata di Gesù per le donne e non per le donne da sola, e per le donne con gli altri, con i fratelli, con i discepoli. E penso che è che tra questa esperienza e chiamata di Gesù e incontro di Gesù con le donne è una maniera di sottolineare la dimensione relazionale della resurrezione. E ricordo che uno dei frutti più forti del Sinodo dei Giovani, che è scritto nel documento finale, è di vedere che l'unica maniera di trasmettere la fede non è tra le strutture bellissime è
e tra le relazioni, e tra la fede si trasmetta in una maniera relazionale. E penso che le donne hanno questa sensibilità a questa dimensione della relazione. E una chiesa sinodale è prima una chiesa dell'ascolto, ma una chiesa relazionale. E questa è la sfida dell'annunzio della Pasqua per oggi, di trovare una maniera di annunziare la buona notizia della Pasquale attraverso le relazioni. E a questo momento vorrei sottolineare che le voci e le vite femminili rendono evidente e tangibile che le donne oggi possono essere autrici di un'altra storia, una storia di pace, una storia di vita, una storia di resilienza, una storia per fare una casa comune con tutti, non solamente con le donne, ma con tutti. E all'interno della visione antropologica che abbiamo come cristiani e che è sottolineato in questo documento finale del Sinodo dei Giovani, perché quando abbiamo fatto questo cammino di ascolto dei giovani, e ho passato 2 anni, al momento sono alla Conferenza Episcopale della Francia per la pastorale giovani, ho fatto la preparazione del Sinodo dei Giovani, l'ascolto, ho partecipato al pre-Sinodo dei Giovani a Roma e quando l'ascolto dei giovani è divenuto velocemente un ascolto della voce delle donne, delle giovani. Quando vogliamo essere con i giovani, ascoltare i giovani, la questione delle donne è qui, fa parte di queste generazioni. E quindi questo percorso e questo desiderio di annunziare l'annunzio pasquale con le donne in una maniera femminile è un percorso che mettiamo al centro del mistero, possiamo dire, il mistero della differenza tra uomini e donne. E penso che è una differenza elusiva, non è possibile, e non vuol dire che le donne sono così, gli uomini sono così, in una maniera fissata. No, è molto difficile. È vero che è una differenza, fa parte dell'inizio. La Bibbia presenta l'uomo e la donna come... non si può dimenticare la differenza tra uomini e donne con i loro doni peculiari, le specifiche sensibilità ed esperienze del mondo. Questa differenza può essere un ambito in cui nascono forme di dominio, esclusione e discriminazione da cui tutte le società e la Chiesa stessa hanno bisogno di liberarsi. Il problema è che questa differenza tra la storia è divenuta una storia di dominazione mascolina sulle figlie. Questa è la verità in tante paesi della storia. Ma all'inizio la Bibbia presenta l'uomo e la donna come partner uguali davanti a Dio. In Genesi. Ogni dominazione e discriminazione basata sul sesso offende la dignità umana.
Essa presenta anche la differenza tra i sessi come un mistero tanto costitutivo dell'essere umano quando irriducibile a stereotipi. La relazione tra uomo e donna è poi compresa nei termini di una vocazione a vivere insieme, nella reciprocità e nel dialogo, nella comunione e nella fecondità, in tutti gli ambiti dell'esperienza umana, vita di coppia, lavoro, educazione e altri ancora. Alla loro alleanza Dio ha affidato la terra. E per me è il fondo, è la fonte per pensare le relazioni tra uomini e donne nella società e nella Chiesa, senza dimenticare la differenza, ma senza separare la vera sfida è come vivere insieme tra la differenza. E penso che le donne hanno un'esperienza specifica del mondo, come gli uomini hanno un'esperienza specifica del mondo, ma non è possibile di essenzializzare questa differenza. Devono pensare insieme, e questa è la difficoltà, pensare insieme l'uguaglianza fondamentale che la Bibbia ha sottolineata e la differenza ineludibile in un contesto oggi che è un contesto di uguaglianza conflittuale, possiamo dire, perché la società ha fatto un percorso per sottolineare oggi più legalità, la necessità di più di parità, e la Chiesa è nella società. Ma vengono di tanti secoli di dominazione patriarcale sulle donne, e questa è la verità. Quindi oggi è un'aspirazione molto molto forte a fare non solamente una teoria dell'egualità, ma un'attualizzazione pratica. E quando ho ricevuto questa nominazione di Papa Francesco un anno fa, sono sorpresa, ho ricevuto tanti messaggi di tutto il mondo, non solamente delle donne, ma dei uomini, vescovi, sacerdoti, che è una buona notizia. Non è me, è solamente il fatto che una donna è qui, è una buona notizia per tante persone che hanno condiviso con me la loro gioia, veramente, perché fa una risonanza con aspirazione di tanti gente nel mondo. E questo è il contesto attuale. Scusi. Che uomini e donne è un nuovo patto, possiamo dire, perché ci sono progressi sotto la pressione del femminismo, è vero, e dell'evoluzione sociale verso una maggiore parità con la sfida della diversità, ma anche reazioni contrarie e un lungo cambio di mentalità. Possiamo vedere il movimento MeToo, altri. Ma per i più giovani è più normale questa visione. Quindi è un appello urgente, aspirazioni forti, e possiamo dire come Chiesa che la questione delle donne è un segno dei tempi. E nel contesto ecclesiale di oggi
possiamo dire anche che un contesto nel tante paesi, e sono della Francia, ma non è solamente la Francia, un contesto della crisi dell'abuso sessuale e dell'abuso di potere, una maggiore consapevolezza dei problemi e una questione molto molto importante e richiami molto forti durante gli ultimi 2 sinodi, specialmente il sinodo dei giovani e il sinodo dell'Amazzonia. E quindi la questione delle donne viene sollevata oggi non solo dalle donne, ma anche e sempre più dagli uomini, preti, vescovi, cardinali e anche da Papa Francesco, come ha detto. E quindi fa parte del metodo della sinodalità che è un frutto del Concilio Vaticano II di partire di un discernimento dei segni dei tempi. E non posso dimenticare che veramente una questione chiave. Una Chiesa viva può reagire prestando attenzione alle legittime rivendicazioni delle donne che chiedono maggiore giustizia e uguaglianza. Può ricordare la storia e riconoscere una lunga trama di autoritarismo da parte degli uomini, di sottomissione, di varie forme di schiavitù, di abusi e di violenza maschilista. E Papa Francesco che ha scritto Christus Vivit. Con questo sguardo sarà capace di fare proprie queste rivendicazioni di diritti e dare il suo contributo con convinzione per una maggiore reciprocità tra uomini e donne, pur non essendo d'accordo con tutto ciò che propongono alcuni gruppi femministi. In questa linea il Sinodo ha voluto rinnovare l'impegno della Chiesa contro ogni discriminazione e violenza su base sessuale. Questa è la reazione di una Chiesa che si mantiene giovane e si lascia interrogare e stimolare dalla sensibilità dei giovani e posso dire dalla sensibilità delle donne. Penso che questa chiamata di essere una Chiesa attenta ai segni dei tempi è molto forte. E possiamo vedere che nel tutto il mondo ci sono più di donne chiamate a posizioni di leadership nella Chiesa. La prima è la nuova segretaria generale della Conferenza Episcopale dell'Etiopia, oggi l'altra della Germania. Penso che al momento ci sono 4 o 5 donne che sono segretari generali di una conferenza episcopale, Suor Alessandra Smerelli, che penso tutto conosco, che è segretario del Dicasterio per il Sviluppo Umano, e l'altra la nuova segretaria della Commissione Internazionale Biblica. No. Ma non è sufficiente di avere queste donne al Vaticano, e nelle chiese locali è molto importante, ma per fare questo passo penso che la notizia della Pasqua, che è la chiamata a accogliere l'alterità di Dio, l'alterità di Gesù che risorte, è una chiamata di affrontare l'alterità differenza come figli e figlie di Dio uguali ma diversi. E se la Chiesa ha la possibilità di sviluppare una maniera di essere insieme in comunione tra uomini e donne, e una matrice di tutte le differenze.
la qualità di relazione e di gestire, possiamo dire, questa alterità e la questione dell'unità nella diversità non è solamente la questione di essere uomini e donne insieme, è la questione di essere una Chiesa universale come tutte le chiese locali, la diversità di cultura, una Chiesa con persone di generazioni diverse, i più giovani, una Chiesa che affronta la sfida dell'incontro interculturale, perché possiamo vedere la realtà in tanti diocesi del mondo oggi che ci sono sacerdoti, suore, laici da fuori, dall'esterno che sono venuti. So, come essere? E la notizia della Pasqua, la maniera di fare di Gesù, come possiamo vedere con Maria Maddalena e altri, fa parte, è una maniera di sviluppare una cultura dell'incontro, ma è un cammino di conversione. E possiamo vedere che con i discepoli di Emmaus, quando Gesù ha fatto l'incontro con loro, dopo l'ascolto, i discepoli ritornano a Gerusalemme. È una maniera di presentare un cammino di conversione. Non possiamo parlare di una Chiesa sinodale, una Chiesa dell'ascolto, una Chiesa con le donne, una maniera di trovare, di ricevere l'annunzio della Pasquale con le donne e per le donne, senza parlare del bisogno di fare un cammino di conversione e riconciliazione. Perché è vero che ci sono sofferenze delle donne, ma anche di altri. E dobbiamo affrontare questo contesto, possiamo dire, di uguaglianza conflittuale. È molto interessante un sacerdote della diocesi di Milano, Luca Castiglioni, ha fatto un dottorato in francese in Francia al Centro Sèvres sulla questione e vorrei fare una piccola citazione del suo dottorato. È un libro per il momento in Francia, Figlie e figli di Dio, perché lui esprime bene questo contesto, possiamo dire, conflittuale. In passato, quando il valore del maschile era onnicomprensivo e le donne erano quasi invisibili a livello pubblico, la regolamentazione delle relazioni di genere era relativamente semplice, anche se ingiusta. Oggi, dopo gli sconvolgimenti della modernità e le lotte femministe, attraverso le quali le donne hanno potuto far sentire la loro voce, non è più concepibile organizzare la vita sociale secondo un principio naturale o culturale di superiorità di un sesso sull'altro. Questo non significa però che la situazione attuale sia equilibrata e pacifica. Il rapporto tra uomini e donne mostra profonde tensioni irrisolte. La relazione tra uomini e donne profonde tensioni irrisolte e forme più insidiose di violenza continuano a caratterizzarla. Così l'uguaglianza de jure dei sessi è di fatto conflittuale in modo più o meno evidente. In questo modo stiamo seguendo la linea
che articolano l'uguaglianza e la differenza delle creature a partire dall'unità dei figli di Dio in Cristo, cioè mettendo in primo piano l'esperienza teologica della filiazione divina e, possiamo dire, del battesimo. Il concetto da introdurre qui è quello di unità o del legame comunitario per fare una riposizione. L'uguaglianza si riceve solo in questo legame tra coloro che diventano così altrimenti diversi o distinti. E questo veramente è il cammino della Chiesa sinodale, penso, perché è di trovare una maniera di lasciare una forma di predominio, di competizione, di dominazione, per andare a un stile di vita della Chiesa, una maniera di fare la missione con la visione della reciprocità e della cooperazione, non di vedere una visione gerarchica, ma la parola chiave della sinodalità e del sinodo è la circolarità, la reciprocità. E penso anche che è interessante il sinodo dell'Amazzonia perché il cambiamento a fare con Laudato Si è di passare di una visione dell'umanità che fa una dominazione sulla creazione per essere una visione relazionale del mondo e della creazione. La parola chiave di Laudato Si è che tutto è in relazione e siamo in relazione con la creazione e penso che se troviamo migliore questa relazione tra la creazione, con la creazione, ha un impatto anche sulla maniera di fare relazione tra uomini e donne. Le cose sono articolate. Quindi la sfida, e penso che le fonti di questa visione sono la parola di Dio e l'annunzio pasquale, perché il messaggio della resurrezione è per tutti, andare nel tutto del mondo e dopo la resurrezione, come l'Apostolo Paolo ha detto, non è più uomini e donne, per dire non è più una... per dire che l'unità che abbiamo in comune è più forte che le differenze. E la sfida quindi dell'ascolto è veramente di sviluppare una riflessione antropologica e teologica sulla reciprocità tra uomini e donne, ma vorrei dire a livello pratico una pastorale sinodale con questa visione della reciprocità. E io vedo per andare un poco di più. E quindi è veramente come dire, il scopo è la chiamata di essere questa Chiesa sinodale con le donne
Una Chiesa che cerca di vivere uno stile sinodale non potrà fare a meno di riflettere sulla condizione e sul ruolo delle donne al proprio interno e di conseguenza anche nella società. Un ambito di particolare importanza a questo riguardo è quello della presenza femminile negli organi ecclesiali a tutti i livelli, anche in funzioni di responsabilità, e della partecipazione femminile ai processi decisionali ecclesiali nel rispetto del ruolo del ministero ordinato. Si tratta di un dovere di giustizia che trova ispirazione tanto nel modo in cui Gesù si è relazionato con uomini e donne del suo tempo, quanto nell'importanza del ruolo di alcune figure femminili nella Bibbia, nella storia della salvezza e nella vita della Chiesa. E anche una citazione del documento finale del Sinodo dei giovani. E penso che sono chiamati a camminare insieme come fratelli e sorelle in Cristo. E per fare questo cammino dobbiamo ritrovare il primo focus della Chiesa, che la Chiesa come popolo di Dio è una Chiesa di tutti battezzati, perché con il battismo abbiamo più in comune che la differenza uomini e donne, la differenza di vocazione, di ruolo. E la chiamata è di fare questo cambiamento, prima di vedere le differenze, di vedere questa chiamata comune come battezzati, siamo prima fratelli e sorelle in Cristo. Ma come mettere in pratica? E questa è la sfida. E il processo sinodale che abbiamo preparato, discernato con il Consiglio del Sinodo anche, è veramente di proporre a tutti un'esperienza di sinodalità, perché abbiamo visto, e ho fatto l'esperienza come auditrice al Sinodo dei Giovani e dopo come consultore per il Sinodo dell'Amazzona, che quando facciamo questo metodo sinodale l'esperienza delle donne è molto positiva. E loro hanno fatto un protagonismo importante e penso che le donne, come i giovani, sono la forza motrice per favorire la sinodalità. E sono le primi motrici di sinodalità. E per aiutare a sviluppare il ruolo dei laici, il sensus fidei e il sacerdozio comune dei battezzati. La chiamata di Dio oggi per essere una Chiesa sinodale è una chiamata per ritrovare di una maniera più forte l'importanza del ruolo del sensus fidei fidelium, che come popolo di Dio è un senso della fede vera che è deposito nel sensus fidei di tutto il popolo del mondo. E dunque penso che il Sinodo infatti è un cammino pasquale che è anche una buona notizia per le donne. Al momento lavoriamo con 4 commissioni per il Sinodo: commissione teologica, metodologica, spiritualità e comunicazione.
E con la spiritualità abbiamo fatto un lavoro di riflessioni per vedere più che vuole dire una spiritualità della sinodalità. E una spiritualità dell'ascolto, dell'umiltà, ma il primo punto è che una spiritualità della sinodalità è una spiritualità della riconciliazione, una spiritualità della riconciliazione. E penso che la notizia di Pasqua per le donne è che nella loro vulnerabilità la vita è possibile, la resurrezione è come una forza rigenerativa che è offerta da Dio per tutti, per alimentare nuova vita, che è una vita più forte che le divisioni, più forte che le sofferenze e che la riconciliazione è possibile e prima tra uomini e donne, ma anche tra tutti. Ma per ricevere questa notizia pasquale, come possiamo vedere con le donne dell'Evangelio, loro hanno fatto l'esperienza che l'incontro con Gesù e con Gesù risorto è un'esperienza di liberazione, un'esperienza di poter continuare la strada dopo la passione, dopo la morte. E per le donne che fanno un'esperienza possibilmente più intensiva di vulnerabilità, perché come ho detto sono le prime vittime, fanno anche l'esperienza che la vulnerabilità fa parte della nostra condizione umana e il segno che stiamo assumendo la nostra condizione umana incarnata. Quindi camminare con le donne sul cammino di pasquale, sul cammino sinodale, è una maniera di essere una chiesa relazionale, ma anche una chiesa più incarnata, una chiesa più prossima della gente, una chiesa non con una visione teoretica. E come Papa Francesco ha detto, la realtà è superiore all'idea, ma possiamo vedere che è una maniera di vedere la Chiesa anche oggi di una maniera idealistica, ma la realtà, devono affrontare la realtà anche con la fiducia forte che il Spirito Santo è qui. Non per me ho una grande fiducia sul futuro della Chiesa, perché io so che il Spirito Santo guida la Chiesa. La Chiesa è popolo di Dio, corpo del Cristo, tempio del Spirito. Abbiamo bisogno di una visione divina della Chiesa, ma non solamente. La Chiesa è un mistero umano divino. E penso che le donne aiutano la Chiesa a integrare più la dimensione umana di incarnazione, di concretazione.
Siamo insieme in questo percorso sinodale che è un percorso della fraternità, di ritrovare questa dimensione orizzontale della Chiesa di una maniera più forte. Non vuole dire che non è un principio gerarchico nella Chiesa, ma la storia ha fatto che durante tanti secoli abbiamo visto la Chiesa più in una maniera istituzionale, giuridica, e che oggi, e questa è la chiamata delle donne, e specialmente dei giovani anche, loro vogliono non una Chiesa istituzionale con struttura bellissima, ma una Chiesa relazionale, una Chiesa della fraternità. E dunque io ho detto che l'inizio della sinodalità è un caffè, un pranzo, una cena, questo è il stile una maniera di fare capire la sinodalità e specialmente nel contesto della nostra società in Italia, in Europa, e di passare di io a noi. La sinodalità è una dimensione costitutiva della Chiesa che è la dimensione della comunione, della comunità. E dunque prendere questo cammino pasquale, che è il cammino della fede, è un cammino non da sola, ma un cammino di noi, un cammino di comunità, e l'invito è di ripensare tutti noi come donne, ma anche come uomini. Non è possibile senza gli altri, e non posso essere una donna senza la presenza dei uomini. E posso dire che ho fatto in tante esperienze questa esperienza forte e bellissima di reciprocità, e ho visto che nella pastorale è più fruttuosa quando l'equipe pastorale è un'equipe con uomini e donne, preti e suore, laici, coppia, giovani. Se è solamente qualcuno da sola, non va troppo lontano. e per me questa è la sfida per oggi. Non è possibile di annunziare la buona notizia pasquale da sola, ma con questo stile sinodale che è il stile dell'equipe, il stile della comunità insieme, il stile che tutti, anche le donne, sono protagoniste. Ma e questo, quando facciamo così, è una strada di rinnovazione per la Chiesa. E noi siamo Chiesa tutti insieme, tutti sono protagonisti, nessuno può essere considerato come un semplice fulgurante, e questa è la chiamata, e vorrei concludere perché è il tempo penso di finire con questa conclusione. Ok. Che la sinodalità come cammino insieme tra le donne e uomini è un'arte, è un cammino creativo, e che oggi questo contesto che abbiamo fatto
vediamo che è un cammino aperto, che dobbiamo immaginare in una maniera dinamica e in movimento nuovi modelli per la Chiesa, anche possibilmente nuovi modelli di ministeriali, femminili, di organizzazione, ma con questa invitazione a essere una Chiesa famiglia, con questa immagine della strada per Emmaus, per una nuova Pasqua e una nuova Pentecoste, perché alla fine è la chiamata della sinodalità è di fare l'esperienza di una nuova Pasqua e una nuova Pentecoste, con questo stile di Chiesa che è una visione dell'identità della Chiesa nella storia, con il popolo di Dio concrete e una Chiesa dinamica e in movimento che accompagna camminando, rafforzata da molti carismi e ministeri. In questo modo Dio si presenta in questo mondo e quindi abbiamo bisogno anche dei carismi delle donne. Grazie mille. Bene, molte grazie Suor Natalini, molte grazie davvero, perché credo che nel suo intervento ci siano molti temi che personalmente da filosofo ho ricollegato un po' a Michel de Certeau, gesuita, antropologo, filosofo francese della seconda parte del Novecento. Ne accendo soltanto alcuni, poi facciamo 5 minuti di pausa e poi dialoghiamo. E i temi che ho colto, proprio perché mi hanno ricordato molto Michel de Certeau, è questo passaggio dall'io al noi e questo mai senza l'altro, che vuol dire sempre insieme, e declinato poi su 3 versanti. Il primo potremmo dire un versante teologico, il passaggio dal principio di autorità al principio di alleanza, no? Di questa alleanza multidimensionale, non solo uomo e donna, ma al segno dell'alleanza tra Dio e l'umanità, di una Chiesa che diventa veramente custode dell'alleanza e promotrice di una nuova alleanza anche con il creato. Poi la grande rilevanza data alla questione antropologica, cioè il passaggio ad una antropologia relazionale, cioè dinamica, il superamento di un certo fissismo antropologico, il maschio è questo, la donna è quest'altro, eccetera, eccetera, no? E quindi un'antropologia che proprio dal contesto attinge dinamicità e supera la facile tentazione degli stereotipi, no? Di andare per cliché, per schemi fissi. E terza e ultima cosa, questa importanza data all'esperienza, no? La parola esperienza nella sua relazione è ritornata molte volte, perché ci aiuta a superare una visione puramente dottrinale, quindi teorica e astratta, basata molto sul si dovrebbe fare, quindi falsamente normativa, perché quando si usa il condizionale non c'è norma, perché la norma è al presente, e invece appunto ci ricorda ad un primato della prassi, della realtà, del contesto, cioè il primato degli uomini e delle donne concrete, no? Che lavorano, vivono, mangiano, soffrono, sperano, eccetera, eccetera. Ecco, credo che questo sia un contributo molto importante, perché in fondo noi come facoltà teologica e anche come Dipartimento di Teologia dell'Evangelizzazione abbiamo proprio questo carattere di un pensiero teologico incarnato, no? Nella realtà delle nostre chiese, del nostro anche territorio regionale. E l'altra cosa importante sarà poi vedere come facoltà teologica quale rilievo diamo al pensiero femminile.